Grazie innanzitutto di questo invito e forse sono molto contento di essere presente nel primo seminario Auristos di una nuova iniziativa che è stata, i tratti fondamentali sono stati esposti. Agradece a todos, em particular o convite feito pelo Centro de Pesquisa. Você está muito contente de participar desse primeiro congresso Auristos, cujas temáticas e objetivos foram já explicados na palestra anteriore. Rispetto a quello che è stato detto, inizierò subito con una provocazione. E la provocazione è: esistono 1 miliardo e 200 milioni di islamici, i quali certamente non rientrano in questa prospettiva. Questo è un problema che forse voi non avvertite, ma che noi in Europa avvertiamo moltissimo, e vi racconto semplicemente un episodio avvenuto recentemente, la visita Ele quer começar com uma provocação em relação à palestra anterior. Ele observou que tem cerca de 1 bilhão e 200 milhões de pessoas que são as pessoas de cultura de religião islâmica que provavelmente não compartilham essas experiências. E isso pode parecer um pouco longe aqui no Brasil, mas desde uma perspectiva europeia isso é muito perto e muito próximo. Ele quer contar um pequeno aneddoto in relazione a questo. Recentemente c'è stata, settimana scorsa, c'è stata una visita del Presidente della Repubblica Iraniana Rouhani al Quirinale, alla presidenza, e praticamente hanno velato le statue di Nudi che erano presenti. Recentemente in Italia, l'Italia recebeu o presidente do Irã, Rouhani, que foi convidado pelo presidente da República, então atravessou os espaços do Quirinal, da residência do presidente, onde havia várias estátuas de nus, estátuas clássicas, que foram cobertas, os nus foram cobertos para não contrariar o presidente. La domanda è: quando il sesso è stato oggetto per molti secoli di un appuntamento, di una repressione, da quando è avvenuto questo cambiamento? Da quando è venuta questa specie di liberalizzazione della pornografia di cui vediamo ora? A questão que ele quer abordar é que o sexo sempre foi algo de censura, de proibição de pecado. Desde quando aconteceu esta libertação, do qual agora estamos vendo os últimos desenvolvimentos no âmbito digital? Allora, questa è una data ben precisa, è il 1980. Prima del 1980 c'era stata già, nel corso degli anni 70, c'era stato un tentativo di liberalizzazione di film, soprattutto nell'ambito del cinema, ma questi erano stati sempre bloccati. Mi ricordo nel 1975, per esempio, in Francia, i film X, che erano considerati una pornografia molto soft, furono praticamente ostacolati attraverso l'ingresso attraverso l'introduzione di una tassa fiscale molto alta. A data do começo dessa liberalização, ele diz que é uma data certa, 1970, quando começou a circular uma maior quantidade de vídeos, de filmes sobre pornografia. Ele lembra que em 1975, na França, os filmes X, né, que tinha esse marco X para assinalar que é um filme pornô, um soft pornô, eles foram obstaculados porque o governo impunha uma taxação e, portanto, un prezzo di ingresso molto mais alto per questi stessi film. E quindi come mai nel 1980 c'è questa inversione di rotta nei confronti di questo problema,
che era stato oggetto di censura. E che cosa è avvenuto? La domanda è perché? Questo è che aconteceu nel 1980 perché si liberalizzasse. Qual è il motivo che sta proprio dietro? Il motivo è politico, è rispondere alla rivoluzione islamica iraniana del 1979, che era un fatto che apparve come un fatto del tutto imprevedibile e del tutto quasi impossibile, che destò ovunque un grande stupore, perché è arrivato dalla che si inaugurasse una teocrazia di quel tipo, era qualcosa di assolutamente immaginabile in quell'epoca. La risposta fu una risposta di tipo politico in relazione alla rivoluzione d'Iran nel 1979, che instaurò un governo teocratico e portanto l'Europa, l'Occidente rispondeva con una liberalizzazione da trasmissione di segreto. Perché qual era lo scopo di questa liberalizzazione? Destabilizzare dall'interno le società islamiche. O objetivo desta liberalizzazione era destabilizzare desde o interior a sociedade islamica. Quindi io tenderei a vedere questa problematica più da un punto di vista politico che da un punto di vista tecnologico. La tecnologia è al servizio della politica. Io tenderei a ver esta tematica da un punto di vista politico, mais que tecnologico, pois a tecnologia è a servizio della politica. Vengo allora, il titolo di questa nostra conferenza è Sentire in organico, divenire cosa, sensologia. Sono tre parole differenti. Sentire in organico, appunto, è stata una parola che ho usato il senso di divenire organico. Divenire cosa è un termine molto deleuziano, legato alla filosofia di Deleuze e Guattari, soprattutto al libro di Platone, Mille piani, e sensologia. Sensologia è una parola, un concetto che ho adottato nel libro di O titolo da intervenção que o professor Mário compartilha com o Enea Bianchi é sentir inorgânico, devir coisas e sensologia. O conceito são três palavras: o conceito de sentir inorgânico ele abordou no livro Sex Appeal Inorgânico. O conceito devir coisa é um conceito deleuziano que Deleuze-Guattari aborda no Platão, e sensologia è mais un concetto che ele aborda no libro do sentire. Quindi questo titolo mi ha posto una qualche difficoltà, nel senso che l'aspetto nuovo era una problematica di dire cosa, di cui avevo intenzione di parlarvi, ma questo implicava un discorso troppo legato a Gilles Deleuze, a un confronto che più tecnico, più filosofico, un'opera di Gilles Deleuze e di Michel Guattari. La primeira intenção era abordar mais a questão do devir coisas, mas isso levaria para um diálogo muito técnico, filosófico com Deleuze e Guattari, e por isso não optou para esta opção. Invece all'ultimo momento stamattina ho cambiato idea e vi parlerò di un'altra questione, risalendo però alla Marshall McLuhan, all'autore che praticamente è stato all'inizio delle scienze dell'educazione e che sto parlando di un aspetto che forse è più conosciuto. Mas hoje de manhã ele mudou de ideia e preferiu optar para uma análise mais próxima dos estudos propostos da Marshall McLuhan, que obviamente está na origem, é um dos autores importantes da área de comunicação, in particolare un'analisi di un aspetto dele che è probabilmente poco conhecido. Allora io mi chiedo in effetti se questo nuovo aspetto della sensibilità tecnologica implichi in qualche modo anche una specie di anedonia, di incapacità di godere, e quindi di apatia in fondo, o di relativa apatia sensitiva ed emozionale, che quindi va in senso esattamente contrario
quello che era appunto le emozioni, l'emozionalità e l'affettività, tutto l'ambito del sentire che si intende in senso reale. A questão que ele quer abordar é se essa sensibilidade tecnológica não seja, na verdade, uma forma de apatia e de incapacidade de gozo que vá, portanto, in una dimensione sensitiva, emozionale, esattamente contraria daquela di un tipo di sensorialità e di sensibilità organica. Allora, è interessante notare che proprio Marshall McLuhan, in un libro, non in ma in un altro libro, le media, mette in evidenza un aspetto che lui definisce come numbing effect, cioè una specie di narcosi, di amputazione delle nostre facoltà sensitive e affettive che deriva proprio dalla tecnologia. In un dos livros, Marshall McLuhan enfatiza o efeito que ele chama de numbing effect, que seria a redução, a amputação da nossa sensorialidade organica produzida pela mídia. Quindi dice McLuhan, un'estensione sembra un'amplificazione di un organo o di un senso, di una funzione, che però induce il sistema nervoso centrale ad un movimento di ottundimento di queste aree autoprotettive. Então, seria uma forma que exprimeria aparentemente uma extensão de um sentido, de um órgão, mas que, na verdade, levaria a sua riduzione, ao seu apagamento. Quindi la tecnologia quindi si oppone a me, che non la riconosco come una mia estensione, ma come qualcosa che mi appartiene. C'è un idolo che ha preso il mio posto. E questo credo è l'effetto di vedere la tecnologia non come algo di esterno a me, ma algo che mi pertence. E portanto seria una specie di idolo che tomò il mio lugar. Quindi il risultato sarebbe proprio quella situazione di intorpidimento, di anestesia di cui abbiamo parlato ieri, proprio in un'altra conferenza, per cui sembra che anche dinanzi alle sciagure, agli sblocchi che noi vediamo ci sia una specie di indifferenza. Allora io penso che questa indifferenza si possa spiegare proprio o risultato seria una specie di anestesia do corpo e isso levaria a um estado de ausência ou de não participação que é típico do que vivemos na nossa contemporaneidade perante tantas atrocidades e que poderia ser explicado através desta interpretação de Marshall McLuhan. Cioè, da questo punto di vista è significativo che proprio negli stessi anni un importante sociologo tedesco, Arnold Gehlen, parli di un fenomeno di cristallizzazione culturale. Che cosa intende per cristallizzazione culturale? Che sosegna la fine del mondo dell'azione. Nel mesmo periodo, Arnold Gehlen, un sociologo, parla da cristallizzazione culturale. Isto è, algo che determina un fine d'azione. Quindi la cristallizzazione è quella condizione alla quale tutte le possibilità si sono esaurite e la società diventa qualcosa di uniforme, di omogeneo, in cui non ci sono più differenze personali e culturali. A cristalização é aquele efeito quando todas as possibilidades se esgotam e, portanto, a sociedade si torna algo di uniforme. Quindi, secondo questa impostazione, nulla veramente più di importante, di decisivo può accadere, non è più possibile un'azione, è possibile soltanto una comunicazione. E, portanto, perante questa situazione di atrofia, non è mai possibile, nada di nuovo può acontecer, non è mai possibile una azione, è possibile appena una comunicazione. Tutte le attività sono coinvolte in un processo generale di restringimento, una specie di l'opera entlastum, una parola tecnica che vuol dire esonero, una specie di esonero da quell'ambizione
ne viene meno nel rapporto con l'essenziale e con il decisivo que caratterizzava l'azione. Então, toda a condição de restringimento e de algo que vai em uma dimensão contrária a uma ação attiva e che leva, portanto, a una dimensione di esonero, di ausência di azione. Allora viene meno quella che era un concetto fondamentale della modernità, l'azione. L'azione i miti per secoli, questa nozione di azione è essenziale per capire la modernità, e i grandi miti di Don Giovanni, di Faust, sono appunto l'espressione per alcuni secoli sono state l'espressione di questa azione seduttiva nel caso di Don Giovanni, di azione politica, di azione in senso più lato nel caso di Faust, no? E portanto, com este contexto, vai desaparecer um dos elementos fundadores da modernidade, da própria cultura ocidental, que é a ação, a possibilidade de agir, que está ligado a um conjunto de mitos na tradição ocidental, que vão desde, ele citou, Don Giovanni ou Fausto de Goethe, que são mitos que representam, no caso de Don Giovanni, a ação sedutora, no caso de Fausto de Goethe, outros tipos, um tipo de ação mais complexa, mas que vão eliminar a possibilidade de ação, inclusive da dimensão da ação política. Allora, per esempio, nell'ambito politico, a mio avviso, la seconda guerra, dopo l'evento fondamentale, dopo la seconda guerra mondiale, non era venuto in chiesa, è venuto qualcosa di veramente importante oppure no? Oppure viviamo ancora nell'ambito anche dal punto di vista politico, questo è vero, no? Nel senso che sono sempre le 5 potenze che hanno vinto la seconda guerra mondiale, per fortuna forse. Em relação também à ação política, a grande questão que ele se pergunta é se aconteceu algo de político depois da Segunda Guerra Mundial, isto é, se tem algum acontecimento que poderemos registrar como um acontecimento grande, que levou a uma grande transformação, uma vez que são ainda 5 grandes superpotências que ganharam a Segunda Guerra Mundial a ser, no órgão de representança da ONU, são os países que estão, de uma certa forma, administrando o mundo. E ele acrescentou que talvez isso seja uma coisa boa, relativamente. Proprio perciò, proprio a causa di questa non di effetti, di questo effetto di amministrazione, è stato necessario introdurre un surrogato, un modello sostitutivo che dia l'impressione di divenire in qualche modo in una situazione che è immobile e stagnante. E portanto, nesse contexto de ausência de ação e anestesização, se introduziu algo de substitutivo che desse a impressão da ação. Allora, qual è questo elemento? Qui introduco una parola che vi è senz'altro molto nota e molto presente, la valutazione. Io penso che noi viviamo oggi nell'epoca della valutazione. E qual é este elemento que dá a ideia, a ilusão da ação? Ele vai introduzir um termo que provavelmente é muito conhecido a todos nós, que é a valutação. Avaliação. A avaliação que é algo que caracteriza a sociedade contemporânea, e ele diz que nós vivemos na época da avaliação. Questo è evidente nell'università, ma è evidente in tutti gli aspetti della vita, tutti siamo valutati sulla base di algoritmi specifici, come consumatori, eccetera, eccetera, tutti gli aspetti che non esistenti. Este é verdadeiro, obviamente, pela universidade, mas também em todos os aspectos da vida, porque todos nós somos continuamente desavaliados, seja por algoritmo, por um conjunto de informações a nosso respeito. In altre parole, la valutazione, il compito di questa idea, che è stata, in primi credo che ci sia un internet proprio, l'ho trovato l'importanza di questa nozione c'è un salto del 2002, che si trova
First Monday è come dice, primo lunedì del mese, è una rivista online, interamente online, fatta da molti anni, il cui compito è espressamente lo studio di internet. Una de las primeras análisis sobre el concepto de avaliação ele encontrou em 2002 numa rivista online que se chama First Mending, che è una rivista che si occupa appunto di cultura. Studi scientifici accademici su tutti gli aspetti della comunicazione. Ha un problema questa rivista, nel senso che gli articoli sono a loro volta progetti di e quindi piegano molto tempo, quindi un anno per questa attività. Il risultato è che in un anno capitano tante cose, no? La comunicazione quindi si ha sempre l'impressione che questa rivista non riesce a Diz que esta revista, que é uma revista de artigos científicos, de comunicação e outras áreas, atua com uma forma de avaliação muito severa, muito longa, muito burocrática, e os artigos para ser aprovado demoram um ano. Mas na sociedade contemporânea no ano acontecem muitas coisas e, consequentemente, a sensação que se há ler esta revista é sempre di estar lendo algo di velho, di passato. Essa trasmette questa parola valutazione, trasmette un messaggio, qual è questo messaggio? Che ci sono ancora delle cose da desiderare all'infinito, perché si è oggetto di una valutazione, anche se si è in qualche modo valutati in un certo modo, c'è sempre un grado di è la logica dei top 100, dei 100 cose importanti, non determinata, 100 persone specifiche, professori, ma c'è sempre no, questo è un format dei primi 100. A avaliação leva a esta lógica de formatos dos 100 livros mais lidos, dos 100 discos, as músicas mais tocadas nos últimos anos, etc. Então, esta lógica do ranking das listas é algo que está ligado fortemente à lógica da avaliação. Le prime 100 università, the most influential people, the worst most influential people, le persone più importanti di tutto il mondo, i primi Lentolini, i primi Redot, i primi Castelli, i primi Globi, i 100 musei, per ogni cosa, per ogni persona, cosa, entità, luogo, visuale, come si chiama. Esta lógica do ranking está se estendendo a todos. Primeiro 100 universidades, 100 musei, 100 hotéis. Ora, queste classifiche si presentano apparentemente come molto oggettive e democratiche, pur essendo truccate, perché pretendono di registrare semplicemente l'indice di gradimento degli utenti e non il giudizio degli utenti. Estas listas se apresentam como transparentes e democráticas porque baseadas no julgamento da audience, né, do público, mas são camufladas porque não levam em conta o julgamento dos expertos. E nasce così una specie di dispotismo valutativo, una nuova forma di autoritarismo che, a differenza del vecchio autoritarismo, sembra anonima e quindi non contestabile. Nasce, portanto, un nuovo tipo di dispotismo, che si chiama dispotismo avaliativo, che para ser pubblico parece ser incontestabile, portanto oggettivo. Fornisce dei modelli di desiderio a persone che tendono a non desiderare più nulla, ad avere un'apatia emozionale e affettiva. E fornece tendências ou proposta de desejos a pessoas que convivem com uma apatia, com um sentimento di non desejar mais nada. Inoltre le classifiche devono essere continuamente aggiornate, perfino chi è al vertice della classifica corre sempre il rischio di continuare a desiderare di mantenere questi, di essere tra i primi, perché molto rapidamente può scendere. E ovviamente crea una certa competizione perché a te chi sta primeiro nessas classifica pode continuamente descer
ranking e pertanto deve continuamente disputare la sua propria avaliazione. La logica di questo meccanismo è rappresentata dalla borsa, dal mercato finanziario, il quale appunto però per quanto manipolato si dovrebbe reggere sui meccanismi del valore di scambio. Un emblema esempio di questo tipo di ranking è la borsa di valori, che per quanto camuflata la stabilità si è dirigita per la statistica. Quindi queste classifiche invece sono soltanto comunicative, dietro di loro non c'è nessun metallo prezioso, ma neanche il capitalismo finanziario, secondo me nessun metallo prezioso, perché è caduto l'occupazione, è caduta nel 1972, l'occupazione del dollaro, quindi tantissimo tempo fa, ha aperto a mio avviso, è stato il momento che ha aperto il cammino al capitalismo finanziario e alla finanza criminale. Esta forma di ranking das bolsas é um momento importante na caída da relação, da uniformidade de avaliação entre o dólar e o ouro, que foi um momento importante porque abriu a um tipo di capitalismo finanziario che è un capitalismo finanziario criminale. Allora, una delle classifiche che è più curiosa è quella delle top 100 delle pornostar. Perché è più mobile, più caduco, più fragile. Uma dos rankings das classificas mais curiosa é aquela das pornostar, porque é uma classifica che continuamente è soggetta a alterações. Perché la bellezza è sempre stata il bene più difficile da gestire. E tuttavia mai come oggi essa risulta anche il potere più pericoloso da esercitare perché anche il più comunicativo. Per isso porque a beleza sempre foi uma das coisas mais difíceis de administrar e a beleza foi sempre também das formas de poderes mais perigosos. Io ho scritto un libro appunto in cui racconto queste cose, si chiama Miracoli e traumi della comunicazione e purtroppo non è ancora tradotto in spagnolo, il libro non è ancora tradotto in portoghese, in cui appunto esamino questi problemi. Miracolo e trauma mai sono condivisi questa classifica. Ele escreveu um livro no qual analisa esses aspectos, que é Milagre e Traumas da Comunicação, que não foi traduzido em português, mas existe em espanhol. E mais uma classifica das pornostar, o milagre e il trauma sono perto, sono prossimi. Allora, un altro aspetto importante della società contemporanea, messo in evidenza dagli storici, da François Hartog, un storico francese, il quale apponiamo una nuova parola, la parola del presentismo. Un altro aspetto importante è il concetto coniato da François Hartog, un storiador francese, che è il concetto di presentismo. Il presentismo, cosa si intende del presentismo? Il presentismo è in qualche modo un'esperienza che pone l'accento esclusivamente sul presente, non esiste più il futuro e non esiste neanche più il passato. C'è quello qui ed ora, quello che è in questo momento. E allora questo è un aspetto importante. A lógica do presentismo ovviamente è una logica che quebra a diacronia temporale, non esiste mai sul passato e sul futuro, ma appena sul presente. Questo è algo importante per intendere la comunicazione. Questo anche rappresenta una crisi di quella l'idea della cultura che noi abbiamo sempre avuto, per cui la cultura è la produzione di qualcosa che servirà alle generazioni future. Perché il miglior uso della vita sarebbe quello di impiegarla in qualcosa che durerà più di noi. Isto põe o presentismo in crisi também a ideia de cultura, porque está implícita na ideia de cultura de transmitir para as novas gerações algo importante. E, ovviamente, a lógica do presentismo invalida isso. E invalida também a lógica insita na cultura de pensar que conhecer ou produzir conceitos seja algo che sopravviva a nós. Non bisogna tuttavia lasciarsi ingannare dalla promessa che l'età della valutazione apre un'epoca in cui i meriti sono finalmente sconosciuti. Non è così. Non devemos fazer
Não devemos nos fazer enganar do fato que a época da avaliação nos põe perante um tipo de situação no qual os méritos são reconhecidos, porque isso não é assim. Si parla molto di meritocrazia all'università, in tutto il mondo questa parola è diventata molto comune, e in realtà la meritocrazia è l'ultimo trucco della comunicazione. Si fala muito em meritocracia, sobretudo na universidade, né, mas em todos os âmbitos, mas na verdade a meritocracia é a última invenção ruim da comunicação. È la grande curiosa, la parola meritocrazia fu inventata da Michael Young, che era un politico inglese laburista, nel 1958, ma per lui intendeva esattamente il contrario, pretendeva venire da una società in cui la minoranza dei privilegiati si avvaleva di criteri tendenzioni settari, cioè limitava la scena sociale. Quindi la meritocrazia originariamente era un significato proprio opposto a quello che Um dos primeiros a utilizar a palavra meritocracia foi um político inglês, Michael Young, que em 1958, que era um laborista, usou a palavra meritocracia exatamente para dizer o contrário. Isto é, um tipo de sociedade que, em lugar de privilegiar as pessoas mais competentes, privilegiava, ao contrário, os acordos políticos que mandassem para frente que não era tão... Poi in un famoso articolo pubblicato nel 2001 Young protestò energicamente contro quest'uso della parola, contro l'uso positivo appunto che membri influenti del partito laburista. Esiste un articolo di 2001 di Young no qual ele protesta com força o mau uso, o uso contrario del termine attribuito alla meritocrazia. Trovo che ci sia qualcosa di profondamente ironico nel fatto che si faccia appello ai meriti quando meriti tra virgolette, quando tutto il sistema di selezione per valutarli attraverso la scuola pubblica, attraverso l'unità, è stato completamente Tem uma certa contradição em fazer hoje na cultura contemporânea referência aos méritos, uma vez que a mesma sociedades contemporâneas do mundo inteiro estão destruindo por inteiro os sistemas educativos, seja as escolas fundamentais da universidade. Tem uma certa ironia nisso. Direi che l'origine di questa problematica forse risale proprio al 68 e alla violentissima polemica contro l'autorità che ha confuso l'autoritarismo con l'autorevolezza. E ovviamente isso provavelmente tem origem em 68, quando houve uma protesta mundial contra autoritarismo, contra as autoridades, mas que confundiu autorevolezza con autoritarismo. Per cui risulta oggi molto difficile far capire che occorre ristabilire un rapporto tra il sapere e il potere, tra il merito, tra virgolette, e portanto si torna oggi necessario ricostruire una relazione entre saber, conhecimento e merito. Allora, per darvi un'idea di quanto manipolato sia in realtà tutto il sistema della valutazione delle riviste, per io faccio una rivista scientifica che si intitola Agamben e sono sempre occupato di questo problema, ci fu già nell'Alessandro un matematico italiano, Alessandro Salamanca, scrisse un articolo che si trova, un saggio, anzi un ampio saggio che si trova in internet, per dimostrare come questo sistema della valutazione avesse completamente distrutto le tradizioni matematiche molto importanti, quella italiana, quella russa, quella francese, a favore di una sola, quella americana. Para dimostrare quanto è falsificato questa forma, questa cultura da avaliação, quanto ela é falsificada, ele faz referência a um âmbito que ele conhece, porque edita uma revista científica que se chama Agamben, e que, portanto, conhece bem o âmbito dos rankings das revistas científicas. Ele citou o artigo de um matemático italiano que escreveu criticando
fato que os critérios construídos para avaliação, os rankings dessas revistas, são critérios baseados em um único modelo matemático, que é um modelo matemático norte-americano e che esquece por intero attraverso la matematica italiana e la matematica russa. Sì, e come questo è avvenuto? Attraverso un impact factor, cioè l'impact factor è quante volte il valore di uno studioso viene misurato dalle citazioni che ha, nelle riviste scientifiche. Questa Un criterio. Nella matematica, nella fisica, e c'è O criterio escolhido que foi utilizado foi o critério do interfactor, que é o critério que doa a avaliação positiva a um cientista contando o número di citações na qual ele è citato in rivista scientifica. Allora, come mai la matematica americana ha prevalso? Perché si sono costituite 3 riviste matematica negli Stati Uniti, i quali si sono citati a vicenda e quindi hanno aumentato enormemente l'impact factor di queste, hanno creato una specie di monopolio in qualche modo delle citazioni abbassando, quindi essendo in accordo tra di loro hanno abbassato, in questo modo sono state distrutte le altre matematiche, perché le matematiche l'impact factor, l'80% dei matematici del mondo erano americani. O interfactor foi utilizado como sistema de avaliação e isto em consequência da criação de 3 grandes revistas científicas americanas que começaram a se citar uma com a outra. Consequentemente, aumentou exponencialmente o número de citações, por exemplo, no âmbito da matemática dos matemáticos americanos, que levou, por exemplo, que 80% do total dos matemáticos citados no mundo erano nordamericani, esattamente perché si citavano entre sì. Naturalmente questo modello poi è stato imitato, copiato in Europa e quasi in tutto il mondo attraverso le agenzie di valutazione nazionali, le quali però non hanno capito che cosa stava alla base, cioè non hanno potuto capire che cosa stava alla base del sistema americano. Portanto, este sistema foi considerado o sistema principal e levou a pouca avaliação ou a mal avaliação de outras revistas de outros países que não entenderam o que tinha acontecido. La base del sistema americano sta il fatto che le riviste scientifiche, gli articoli delle riviste scientifiche si pagano e quindi questa cosa che invece non avviene nelle altre, fanno capo a delle case editrici che hanno tutta una serie di riviste scientifiche e come voi sapete per vedere questi articoli o le biblioteche sono abbonate e quindi possono vedere, oppure se anche individualmente ogni articolo si fanno 2, 3, 4 dollari. Quindi è un grande business, ma negli altri paesi non lo è, in Europa non lo è, in Brasile non lo è, quindi la cosa non ha, come dire, non ha senso. E isso ha levado ao fato também que muitos desses artigos são pagos, portanto, nos Estados Unidos, ma non è assim nos outros países. E quindi le agenzie di valutazione nazionali in realtà sono delle lobby che riescono ad acquisire un potere nazionale sulla base del Portanto, isso leva que as formas de critérios, a agência de avaliação e as revistas se constituem como um lobby que busca, com sistemas artificiais, de criar melhores formas de avaliação. Buongiorno a tutti, grazie per essere qui. Ringrazio il professor Massimo Di Felice per l'invito, il professore Neus Trinidade e i ricercatori Eli, Raquel e Danilo che hanno reso questo evento possibile. Bom dia a todos, eu agradeço pela participação nesse evento, agradeço ao professor Máximo pela organização, os pesquisadores, o professor Enel Trindade pela presença. Nel mio intervento mi soffermerò da un lato sul tipo di sentire che ritengo dominante attualmente,
e dall'altro su diverse forme di sentire alternativo emerse con il mondo delle reti. Na minha intervenção eu vou me deter, de um lado, sobre o tipo de sentir que eu considero que eu tenho como dominante atualmente, e do outro, sobre diversas formas de sentir alternativas, emergentes, com o mundo das redes. L'epoca della comunicazione, quella in cui viviamo, come ha sostenuto Perniola, non è più l'era dell'ideologia, ma è l'era della sensologia. A época da comunicação, aquela em que vivemos, como sustenta Perniola, não é mais a era da ideologia, mas da sensologia. Ora, l'ideologia, intesa come un corpo di dottrine politiche e morali pronte e impacchettate, ha lasciato il posto al già sentito, vale a dire ad un orizzonte esperienziale in cui al singolo viene chiesto di ripetere ciò che è già stato provato e approvato da altri. A ideologia, entendida como um corpo de doutrinas políticas e morais, prontas e empacotadas, deixou o lugar do já sentido, deixou o lugar ao já sentido, ou seja, a um horizonte experiencial no qual o indivíduo é solicitado a repetir aquilo que já foi testado e aprovado por todos. È interessante a questo proposito notare che non c'è mai stata, per così dire, un'età estetica come la nostra, tanto estetica. É interessante, nesse propósito, observar que talvez nunca tenha havido uma idade mais estética que a nossa. Ma questo non nel senso che ci troviamo in un processo storico in cui l'arte e il bello siano in una relazione stretta con l'essere umano. Não no sentido em que nos encontramos no interior de um processo histórico no qual a arte e o belo estejam em uma relação estreita com o ser humano. Piuttosto nel senso che ogni cosa diventa sociale ed effettuale solo se passa attraverso il campo del sentire, anzi del già sentito. No sentido que cada coisa se torna social e efetiva somente se passa através do campo do sentir, aliás, do já sentido. Però questo già sentito, non avendo pretese di verità come l'ideologia, non può essere smascherato come falso. Esse já sentido, todavia, não tendo a pretensão de verdade como a ideologia, não pode ser desmascarado como falso. E questo implica il venir meno di qualsiasi gerarchia, non importa se arbitraria o socialmente stabilita o altro, per esempio tra giusto e sbagliato, bello o brutto, piacevole o sgradevole, ma che ogni differenza e ogni opposizione siano negate in un idealismo carnevalesco, dove ogni cosa può prendere il posto di un'altra. Isso implica o desaparecimento de qualquer hierarquia, não importa se arbitrária, socialmente estabelecida ou outra coisa, entre certo e errado, belo ou feio, agradável ou desagradável, mas que cada diferença e oposição seja sufocada ou afogada em um idealismo carnavalesco, onde cada coisa pode tomar o lugar de uma outra. Quindi nella sensologia risiede un che di totalitario tipico dell'ideologia. Cioè la sensologia, infatti, funge non solo da catalizzatrice del sentire collettivo, ma anche da dispensatrice di ciò che dovrebbe essere sentito. Na sensologia há, em cada caso, em todo caso, na verdade, um quê de totalitário típico da ideologia. A sensologia, de fato, funciona não só como catalisadora do sentir coletivo, mas mesmo como dispensadora daquilo que deveria ser sentido. Quindi lo scopo della comunicazione sensologica è fare dell'individuo una tabula rasa, ipersensibile e allo stesso tempo incapace di trattenere le informazioni e gli stimoli che riceve. O objetivo da comunicação sensológica é fazer do indivíduo uma tábula rasa hipersensível e, ao mesmo tempo, incapaz de reter as informações e os estímulos que recebe. E questa usa la logica del database e dell'archiviazione di massa non come possibilità di trattenere i dati potenzialmente in eterno e creare nuove combinazioni dello scibile,
ma come modalità attraverso cui dispensare l'individuo dalla facoltà della memoria e dall'esercizio del ricordo. Ela usa a lógica do database e do arquivamento de massa não como possibilidade de reter os dados potencialmente ad eternum e criar novas combinações do cognoscível, mas como modalidade por meio da qual dispensar o indivíduo da faculdade da memória e do exercício da lembrança. Ed è così che ogni cosa viene percepita sempre nuova e tuttavia è già da sempre sentita. Assim cada... desculpa. È da sempre già sentita. Così, assim, cada coisa é percebida sempre nova e todavia, e ainda, como sempre já sentida. O ancora attraverso i vari social network, ma anche per via dei siti di incontro sentimentale di cui si è parlato poco fa, come Tinder, Mythic e così via, avviene paradossalmente un'estrema sessualizzazione della cultura che però non sa che farsene della sessualità. Ou ainda, por meio dos das várias redes sociais, mas também por via ou por meio dos sítios das páginas de encontro sentimental ou dos aplicativos, né, como Tinder, Meeting e assim por diante, advém paradoxalmente uma extrema sexualização da cultura que, no entanto, não sabe o que fazer da sensualidade. Não, sexualidade. Da sexualidade. Quindi si presenta invece come un sensualismo frivolo che spaccia, e qui cito, la mediocrità per disinvoltura, l'incapacità di determinarsi per apertura e la superficialità per affabilità. Se apresenta, em vez disso, um sensualismo frívolo que vende, aqui eu cito, a mediocridade por desenvoltura, a incapacidade de determinar-se por abertura e a superficialidade por affabilidade. Venuta meno, come dicevamo prima, la gerarchia tra alto e basso, esiste solo un orizzonte senza confini, vale a dire uno spazio illimitato dove non c'è posto per nessuna temporalità. Il tempo implica infatti una visione tattica, strategica, progettuale, e quindi nessuna temporalità è dove si può saltare da un punto a un altro, ma non si consiste in nessuno di essi. Desaparecida, como dizíamos anteriormente, a hierarquia entre alto e baixo existe somente, desaparecida essa hierarquia, né, existe somente um horizonte sem limites, ou seja, um espaço ilimitado onde não há posto, não há lugar para nenhuma temporalidade. O tempo implica uma visão tática e estratégica, projetual, na qual se pode saltar de um ponto ao outro, mas não se consiste em nenhum desses pontos. E ciò accade perché ci troviamo in un'epoca dove prende sempre più piede il fenomeno dello specularismo. Ocorre porque nos encontramos em uma época onde isso se torna sempre mais frequente, onde se torna sempre mais frequente o fenômeno do especularismo. Questo termine è stato coniato da Perniola in Del Sentire e implica una dimensione riflettente in cui si esperisce il mondo e la socialità attraverso un sentire ed un agire prefigurati, forniti in partenza e che non chiedono altro che essere sperimentati e replicati. Esse termo, cunhado por Perniola do Sentir, implica uma dimensão reflexiva na qual se experimenta o mundo e a socialidade por meio de um sentir e de um agir prefigurados, fornecidos no compartilhamento e que não requerem outra condição do que ser experimentados e replicados. Quindi l'uomo si fa specchio, nel senso che trasforma l'immagine di sé e la costruisce sulla base di un contenuto e di una forma indipendenti da lui stesso ed essenzialmente esterni. O homem se faz espelho, no sentido que transforma a imagem de si e a constrói sobre a base de um conteúdo e de uma forma independentes dele próprio e essencialmente externos. In questo senso, a mio avviso, si dà una convivenza stretta tra scomparsa del soggetto
ed estrema attenzione invece all'immagine del proprio sé, cioè tra un sé che viene avvertito come precario ed un'immagine di sé invece ontologicamente forte. Nesse sentido, a minha visão se dá em uma convivência estreita entre desaparecimento do sujeito e extrema atenção à imagem do próprio si, né? Entre o si precário e a imagem do si ontologicamente forte. Ora, il capitalismo neoliberista, quello finanziario di cui si parlava poco fa, ha trasformato il marginale, l'indifferente e l'alternativo in una nuova bolla speculativa sulla quale lucrare. Ora, o capitalismo neoliberal, esse capitalismo financeiro de que se falava há pouco, transformou o marginal, o diferente e o alternativo em uma nova bolha especulativa sobre a qual lucrar. E inoltre nel campo istituzionale ha anche distrutto la classe media, il professionismo, il nucleo familiare, per poi ancora lucrare sulla precarietà dandole il nome di flessibilità e di impiegabilità. Além disso, no campo institucional, destruiu a classe média, as profissões e o núcleo familiar para ainda lucrar sobre a precariedade, né, dando-lhes o nome de flexibilidade e empregabilidade. Esiste però, oltre a questa visione, un tipo di pensiero che non resta intrappolato nelle maglie del già sentito, e questo sorge nel punto di incontro tra filosofia, arte e scienza. Ci si può riferire adesso come il sentire inorganico. Existe, além dessa visão, um tipo de pensamento que pode não se deixar capturar nas malhas do já sentido. Isso surge no ponto de encontro entre filosofia, arte e ciência. Se pode referir a isso hoje como o sentir inorgânico. Ora, riprendendo un'immagine utilizzata da Deleuze e Guattari, queste tre discipline non forniscono un ombrello fatto di opinioni o di super opinioni religiose, ideologiche, che ci proteggano dal caos. Tomando como exemplo uma imagem utilizada por Deleuze e Guattari, entre essas três disciplinas, elas não nos fornecem um guarda-chuva feito de opiniões ou de superopiniões religiosas que nos protegem do caos. Ecco, il timore di questo caos, cioè della differenza, del non trascendente, che rischia di far soccombere l'individuo sotto il peso di un firmamento, fatto di convenzioni e appunto di opinioni. O temor desse caos, isto é, da diferença, do não transcendente, arrisca fazer sucumbir o indivíduo sob o peso de um firmamento feito de convenções e, como já disse, opiniões. E appunto la filosofia e con essa l'arte e la scienza sono invece quelle forme di conoscenza che praticano un taglio nell'ombrello, vale a dire una lacerazione nello stesso firmamento, per far passare l'aria del caos e concettualizzarla, cristallizzarla. A filosofia e com essa a arte e a ciência são, por outro lado, aquelas formas de conhecimento que praticam um corte nesse guarda-chuva, né? Ou seja, uma laceração no próprio firmamento, para fazer pensar sobre esse ar do caos e conceitualizá-la e cristalizá-la. Ora precisiamo che concettualizzare non significa immobilizzare, ma produrre in vista di un superamento e di nuove possibili esperienze. Quindi il concetto è creativo, dal finale incerto, non è rappresentativo o descrittivo. Então precisamos, né? Conceitualizar não significa imobilizar, mas produzir em vista de uma superação e de novas possíveis experiências. O conceito é criativo, diz. Do final incerto e não representativo, descritivo. È chiaro che la filosofia, l'arte e la scienza hanno dei fini e dei metodi irriducibili, e tuttavia queste tre, secondo Deleuze e Guattari, cercano di affrontare questo caos e lo ritagliano, come un sarto fa con dei vestiti. A filosofia, a arte e a ciência certamente têm metodologias e fins irredutíveis, né? Mas, todavia, no entanto, elas procuram enfrentar esse caos
e o recortam, como diz o enfrentamento, como diz o Deleuze-Guattari, e o recortam como um alfaiate faz com os vestidos. Esse si configurano allora non più come il già pensato dell'ideologia o il già sentito dell'ideologia, ma come il non pensato, il non detto e il non sentito. Elas se configuram, então, não como o já pensado da ideologia, ou o já sentido da sensologia, mas como o não pensado, o não dito e o não sentido. E esse non restaurano l'illusione del convenzionale, ma la realtà e il pensiero come divenire. Elas não restauram a ilusão do convencional, mas a realidade e o pensamento como devir. E appunto è il divenire non umano dell'uomo, è il divenire paesaggio cosmico, divenire vegetale, cosa, pixel. E o devir não humano do homem, o devir paisagem cósmico, devir vegetal, coisa, pixel. Quindi non si tratta più di me, di noi, di un qui e di un'ora, ma di un sentire impersonale in cui si sottraggono le differenze tra i sessi, i generi e le specie. Não se trata mais de mim, de nós, de um aqui, de um agora, mas de um sentido impessoal no qual se subtraem as diferenças entre os sexos, os gêneros, as espécies. E questo, in ultima analisi, implica che il caos non sia il vero nemico, ma l'alleato, uno spartito sul quale comporre in vista del vero nemico, che è l'opinione corrente e il luogo comune. Isso, em última análise, implica que o caos não seja o verdadeiro inimigo, mas um aliado. Um resultado sobre o qual se pode compor em vista desse verdadeiro inimigo, que é a opinião corrente e o lugar comum. Quindi appunto l'esperienza del sentire artificiale, inorganico, è quella di un sentire che si trova nel punto di raccordo tra filosofia, arte e scienza. E appunto è un'esperienza che deve essere caotica, nel senso che deve costruire sopra il caos. A experiência do sentir artificial, do sentir inorgânico, de um sentir que se encontra mesmo no ponto de acordo entre filosofia, arte e ciência, deve ser caótica, essa experiência, no sentido que deve construir sobre o caos. Oggi ci troviamo ad abitare il mondo atopicamente, vale a dire in una compenetrazione continua tra soggetto e oggetto, individuo e ambiente. Hoje nos encontramos numa situação de habitar o mundo atopicamente, ou seja, em uma compenetração contínua entre sujeito e objeto, indivíduo e ambiente. E come rileva Massimo Di Felice in Paesaggi in Post-Urbanos, la svolta a cui assistiamo è dovuta ad un tipo di abitare, una nuova tipologia di abitare lo spazio attorno a noi, che non è più soltanto abitare ma anche percepire, sentire e così via. E como assinala o Massimo Di Felice, no seu livro Paisagens Pós-Urbanas, a reviravolta a qual assistimos se deve a um tipo de habitar o espaço em torno a nós, né? Que não é somente habitar, mas também perceber, sentir e assim por diante. Quindi non viviamo più in uno spazio sul quale, per così dire, l'uomo impone la propria soggettività e non viviamo più nemmeno in un'era semplicemente mass-mediale in cui ciò che si trova al di fuori di noi ci determina e ci impone il suo flusso di informazioni. Não vivemos mais em um espaço sobre o qual, para assim dizer, o homem impõe a própria subjetividade. Nós não vivemos mais, nem mesmo em uma era mass-midiática, na qual é aquilo que se encontra fora de nós que nos determina e que nos impõe o seu fluxo de informações. Abitare atopicamente significa andare al di là delle dicotomie e dei dualismi, al di là di un soggetto passivo e imbevuto del monologo, delle immagini dello spettacolo. Habitar atopicamente significa ir além das dicotomias e dos dualismos, além de um sujeito passivo embebido do monólogo e das imagens do espetáculo. Significa comprendere il corpo stesso come un'ibridazione tra computer, cose e tecnologia. E citando Massimo Di Felice,
Nell'epoca contemporanea non si parte e non si ritorna. Il mare in ogni luogo, dentro e fuori di noi siamo il mare. Significa compreender o corpo próprio, o corpo humano, o próprio corpo, como uma hibridação entre computador, coisas e tecnologia. E citando Nietzsche, cito, né? Na época contemporânea, não se parte nem se retorna. O mar é em qualquer lugar. Dentro e fora de nós somos o mar. Quindi è in questo senso che il soggetto, se ancora si può parlare, si può usare questo termine, non trova un'identità in se stesso, ma si muove all'interno di infinite combinazioni, permesse e sviluppate dalle tecnologie informatiche. E é nesse sentido que o sujeito, se ainda podemos usar esse termo, né, não encontra uma identidade em si mesmo, mas se move no interior de infinitas combinações permitidas e desenvolvidas pelas tecnologias informáticas. C'è uno scambio fluido e ininterrotto tra le cose e gli uomini che Di Felice prima definiva infatti transorganico. Há uma mudança fluida e ininterrupta entre as coisas e os homens que, não por acaso, o próprio Massimo define como transorgânico. Qui però, come dicevamo all'inizio, c'è il rischio di perdersi nelle top 100, nelle migliaia di vetrine del già sentito, con il risultato di non riuscire mai invece a farsi sentire. Aqui, como nós definimos no início, aqui o risco é perder-se nas milhares de vitrines do já sentido, com o resultado de não conseguir nunca, em vez disso, fazer-se sentir. E aí eu cito esse ponto. Qui cito un passo di Perniola: farsi sentire è offrire se stessi affinché qualcosa possa trovare in noi una possibilità di essere nel mondo. In tal modo noi ci poniamo come condizioni della manifestazione di ciò che è esterno, impersonale. Un darsi, un concedersi, affinché attraverso di noi l'altro, il differente, diventi realtà, avvenimento, storia. Non subire in silenzio le esibizioni del già sentito, né le pretese totalitarie delle sensologie, ma dare voce, corpo, manifestazione alla nascita sempre ripetentesi che esse non riescono a bloccare. E aqui ele cita um excerto de Perniola, né? Fazer-se sentir é oferecer a si mesmo até que algo possa encontrar em nós uma possibilidade de ser no mundo. De tal modo, nós nos colocamos como condições da manifestação daquilo que é externo, impessoal. Um dar-se, um conceder-se, até que, por meio de nós, o outro, o diferente, se torne realidade, acontecimento, história. Não sofrer em silêncio as exibições do já sentido, nem as pretensões totalitárias das sensologias, mas dar voz, corpo, manifestação ao nascimento sempre repetidor que elas não conseguem bloquear. In questo stato l'individuo si fa tramite e transito di qualcos'altro da se stesso. E non è un caso che Perniola individui in questa esperienza l'eco della trance brasiliana, quindi l'essere cavalcati da una buona potenza. E nesse estado, o indivíduo se faz através e em trânsito com qualquer outra coisa que não seja ele mesmo. Não é por acaso que Perniola identifica nessa experiência o eco, né, da transe brasileira, ser cavalgado por uma boa potência. E allora allo stesso modo potremmo dire che l'uomo, nell'ambito del mondo virtuale, non solo possiede l'informazione, ma è posseduto da essa. Non solo parla di essa, ma è parlato da essa, vivendo in un paesaggio che non guarda più come un qualcosa di diverso da sé, ma come un'estensione di se stesso. Assim, ao mesmo tempo, nós podemos dizer que o homem, no âmbito do mundo virtual, não só possui a informação, mas é possuído por essa. Não só fala dessa, mas é falado por essa. Vivendo em uma paisagem que não olha mais algo diferente de si, mas como uma extensão de si mesmo. E questo diventare paesaggi, e qui concludo, questo divenire cose,
non va inteso dunque come una svalutazione dell'umano e delle sue facoltà. Non significa vivere in un'anestesia affettiva in cui l'uomo non sente, è piuttosto affermare che il sentire non gli appartiene più. Passa al cosmo, al paesaggio elettronico, alla tecnologia e alle esperienze estreme, e tuttavia egli sente ancora, forse come non ha mai sentito prima d'ora. Isso, esse tornar-se paisagem, e aqui eu concluo, esse tornar-se coisas não pode ser entendido então como uma desvalorização do humano e das suas faculdades. Não significa viver em uma anestesia afetiva na qual o homem não sente. Significa antes afirmar que o sentir não lhe pertence mais, que passa ao cosmo, né? Sentir passa ao cosmo, a paisagem eletrônica, a tecnologia e as experiências extremas. E todavia ele se sinta ainda, talvez, nesse sentido, ele se sinta como nunca tenha se sentido antes. I interventi si integrano, nel senso che il mio primo intervento ha sottolineato soprattutto l'importanza di conoscere il nemico, e il secondo intervento ha sottolineato l'aspetto che bisogna inventare delle nuove tattiche, delle nuove strategie che sono nuove e che quelle del passato. O professor Perniola sublinhou como a integração das duas intervenções, porque a primeira fala dele foi relativa a obedecer à lógica de conhecer o inimigo, e a segunda de oferecer nova estratégia, uma vez que a estratégia velha de atuação não funciona mais.